che comunque sono sottoposti ogni anno a dei meccanismi di cambiamento climatico, quindi verrà analizzato tutta la serie storica anche dei cambiamenti climatici, si vedrà cosa è successo. Sapete che noi abbiamo comunque avuto dei fenomeni di cambiamento climatico che hanno impattato molto, in maniera molto importante sulla regione Veneto, che si è dimostrata subito prontissima a intervenire. Questa è una cosa molto importante perché riusciamo a far capire che comunque il territorio vive, evolve e risponde anche a questi eventi che sono molto importanti. Ringrazio anche Veneto Agricoltura come socio, che è entrato come nuovo socio, perché Veneto Agricoltura farà la parte dedicata alla flora e alla fauna invece delle colline del Prosecco, che è la parte, un altro delle 15 raccomandazioni che ci chiede l'ICOMOS come agenzia di UNESCO. Quindi il comitato scientifico, come vedete, sta lavorando. La fine dei lavori di tutti i professori sarà il 31/12, poi tutti questi lavori verranno compattati in un unico piano di gestione che dovrà essere condiviso con il territorio, dovrà essere portato agli stakeholder, avrà un'ampia condivisione e sarà pronto il prima possibile nel 2023. Così avremo un piano di gestione che ovviamente il Ministero ci ha detto di condividere anche col Ministero, perché il Ministero è molto importante, ci dà una mano, io vi ringrazio perché sono dimostrati molto veramente ricettivi e anche molto disponibili a darci una mano nel continuare questo incredibile lavoro del piano di gestione. Questo è per quanto riguarda il comitato scientifico. Per quanto riguarda invece le attività svolte dall'associazione, ce ne sono di 3 tipi oltre a quelle del comitato scientifico. Una è collegata principalmente a dei macro progetti che erano esistenti anche al mio arrivo. Adesso proietta direttamente le slide. Il primo è il cammino delle colline del Prosecco. Avete visto che con il nostro governatore abbiamo inaugurato il Ponte dell'Umanità. Adesso abbiamo tutti i comuni che hanno fatto la delibera e hanno pubblicato sull'albo notorio il passaggio del cammino all'interno dei possedimenti privati, quindi ne abbiamo tutte le comunicazioni fatte e espletate ai nostri comuni. Abbiamo la richiesta in regione per il riconoscimento del numero del cammino e quindi stiamo andando avanti, perché appena abbiamo il numero del cammino presenteremo direttamente la tabellonistica che è già pronta a tutti i 9 comuni e quindi potremo già andare a tabellare il cammino e a verificare la manutenzione in maniera molto importante, perché noi dobbiamo anche tutelare la manutenzione di questo cammino oltre che la tabellazione iniziale. Molto importante che tutto questo sarà collegato, come vi dicevamo anche nella scorsa assemblea, a un meccanismo di conoscibilità, che sia web o che sia sui media tradizionali. Sul web abbiamo creato proprio una web app sul nostro sito del cammino e ci si potrà collegare direttamente a questa web app tramite QR code sui cartelli e si avranno tutte le informazioni necessarie per il camminatore per, diciamo, fruire di queste bellissime colline con il meccanismo del trekking. Poi, come altro progetto macro dell'associazione, abbiamo le targhe UNESCO che verranno consegnate in questo momento, appena finita questa assemblea, dal governatore a tutti i sindaci. Questo è un progetto molto importante perché è stato fatto, e ringrazio l'architetto Nassotto che l'ha seguito, è stato fatto con la soprintendenza. Sapete che siamo fortunati perché quasi tutte le sedi municipali della Core e della Buffer hanno ville storiche, quindi abbiamo dovuto fare una valutazione paesaggistica e anche una monumentale, che sono andate a buon fine, quindi possiamo finalmente consegnare le targhe. Ci sarà un progetto, come vedete anche dalle proiezioni, che permetterà al fruitore, al turista che ci arriva, ma anche alla persona che vive nel territorio, perché è importante aumentare la consapevolezza di cosa vuol dire essere cittadini di patrimonio dell'umanità, permetterà di capire qual è la motivazione per la quale siamo diventati patrimonio dell'umanità. La leggerà in 3 lingue e arriverà, come succede per tutti i siti UNESCO, arriverà in questo patrimonio e si renderà conto che è bellissimo e da tutelare, anche lui stesso che è un turista o che è un cittadino, dobbiamo sempre tutelarlo tutti quanti insieme. Per quanto riguarda altri 2 progetti che invece riguardano partite, diciamo, tecnico-burocratiche, abbiamo fatto sia la presentazione, per questo ringrazio la segreteria tecnica dell'IPA e il sindaco di Pieve di Soligo, abbiamo fatto la presentazione con un comune capofila per il bando ENIT per i siti UNESCO. È uscito un bando da parte dell'ENIT, che è l'Ente Nazionale del Turismo, che prevede che si potrà fare promozione all'interno dei siti della COR, dei comuni della COR Zone del patrimonio dell'umanità, che noi comunque
estenderemo a buffer e a commitment come visibilità, che è collegato alla perdita di pernottamenti tra il 2019 e il 2020. Quindi c'è già un massimale che potevamo richiedere, abbiamo richiesto il massimale, stiamo attendendo la risposta del Ministero del Turismo, che arriverà a momenti, perché sapete che da pochi giorni è stata nominata il nuovo Ministro del Turismo, quindi verrà tra pochi giorni verrà detto se questo bando è passato oppure no. Inoltre abbiamo fatto una presentazione al MIBAC della domanda di finanziamento invece per completare il piano di gestione, come precedentemente vi dicevo. Questi sono meccanismi tecnici che succedono in tutti i siti UNESCO. Abbiamo una legge 77 che ci permette di chiedere finanziamenti per implementare il lavoro dell'associazione. Per quanto riguarda invece i progetti di promozione del turismo sostenibile, nel corso di questi 6 mesi siamo passati attraverso molta visibilità mediatica. Abbiamo fatto per esempio trasmissioni come quelle di territorio, come può essere la Zanzega, per esempio, che è arrivata con 5 puntate a quasi 500.000 telespettatori a puntata, con l'istrionico conduttore Daniele Marcassa, e abbiamo per esempio importato progetti da altri territori. Per questo ringrazio il consigliere Lodovico Giustiniani, che ha portato il meccanismo dell'eroica all'interno delle colline del Prosecco Patrimonio Umanità. Il meccanismo dell'eroica è un meccanismo che è molto attento intanto ai colli del vino e che sta crescendo già quest'anno, è passato da 1200 iscritti che c'erano lo scorso anno, già quest'anno si pensa di alzare la quota degli iscritti. La data prossima sarà 30 aprile 2023 e è molto importante perché c'è un meccanismo di fruizione di questo bellissimo patrimonio usando mezzi green, tipi di spostamento green. Noi dobbiamo essere molto attenti su questo aspetto. Abbiamo patrocinato tantissime iniziative, come per esempio un viaggio da sclero, che è questo viaggio di questo ragazzo di Valdobbiadene che è affetto a sclerosi multipla, è riuscito a sensibilizzare su questo aspetto da Valdobbiadene fino a Santa Maria di Leuca. Abbiamo portato trasmissioni internazionali, nazionali e internazionali, avete visto per esempio Mela Verde, l'ultimo è nel comune di Susegana. Io cerco di metterli sempre in ordine di apparizione. Abbiamo portato i primi di maggio Mela Verde. A metà maggio abbiamo fatto l'Assemblea dei Borghi più belli d'Italia, e per questo ringrazio il sindaco Mario Folletti che l'ha portata all'interno del suo comune. È stata un'iniziativa molto importante che ha portato oltre 300 sindaci da tutta Italia a vedere quanto belle sono le colline patrimonio dell'umanità. C'è stata un'eco mediatica incredibile, perché ogni volta che mi muovo in consessi turistici o con meccanismi che dialogano il turismo, si ricordano tutti la bellezza delle colline patrimonio dell'umanità, e questa è una cosa molto importante, perché stiamo dando un messaggio chiaro e di grande bellezza e di tutela di questo territorio. Abbiamo provveduto anche alla mappatura con Street View per quanto riguarda il cammino delle colline del Prosecco Patrimonio d'Umanità. Questa mappatura sarà resa disponibile nel momento in cui inauguriamo il cammino. Questo è un altro meccanismo importante, perché fate conto che all'interno del meccanismo Street View transitano qualcosa come 3 miliardi di persone. Chiaramente non arriveranno qui, però la conoscibilità di queste colline poi permetterà di far arrivare un turismo sempre molto attento e sempre molto preparato in quello che trova. Abbiamo tramite la Regione Veneto anche presentato la guida Lolly Planet, che oggi è seconda nelle classifiche di vendita. È passato ormai qualche mese, siamo molto richiesti, talmente richiesti che la Spagna 7 giorni fa ha chiesto di tradurla all'associazione, quindi andremo nei mondi spagnoli con le colline del Prosecco, e proprio di ieri è l'avvicinamento della Francia a tradurlo in francese. Dico sempre che se riusciamo a far tradurre ai francesi il Prosecco abbiamo fatto bingo, perché è importante far capire che queste colline stanno veramente carpendo l'attenzione mondiale di tantissimi tipi di turisti. Abbiamo presentato in vari consessi, l'ultimo è l'Ulisse Fest a Pesaro di quest'anno, è stata presentata questa guida, quindi è stata veramente molto richiesta. E alla fine di maggio abbiamo fatto un press tour alla scoperta della grande bellezza dei siti UNESCO del Veneto. Per questo ringrazio la Regione Veneto, perché abbiamo anche il coordinamento di tutti i siti UNESCO del Veneto. Siamo riusciti a metterli tutti in rete, portando 12 giornalisti internazionali a vedere la grande bellezza unita del Veneto, che non è banale, perché 9 siti UNESCO
del patrimonio materiale, che sia culturale o naturale, 2 MAB e un sito del patrimonio immateriale. 12 siti UNESCO. Se considerate che l'Argentina ne ha 11, il Veneto è praticamente uno Stato da questo punto di vista, e la grande bellezza e la qualità che ha il Veneto non ce l'ha nessuno in assoluto. Abbiamo portato poi il Criterium Stars, cioè che è la 22esima tappa del Giro, cioè tutti i grandi ciclisti del Giro sono arrivati a Valdobbiadene l'ultimo giorno, il giorno dopo l'ultimo giorno del Giro, e hanno sfilato in passerella. Ha vinto Vincenzo Nibali nella questione, e è stato molto importante perché la piazza di Valdobbiadene si è riempita. Quest'anno la richiesta è su Pieve di Soligo, e ringrazio il sindaco per averla accettata, e arriverà anche in questo caso una grandissima visibilità per le colline. Ringrazio la Camera di Commercio. Come vedete, noi lavoriamo molto a stretto contatto con tutti i nostri soci fondatori, ma anche soci ordinari e anche soci sostenitori, e carpiamo tutte le idee che loro ci danno. La Camera di Commercio ha portato la riunione delle Camere di Commercio afferenti ai siti UNESCO a livello italiano, e l'ha portata a Castelbrando. È stata firmata una carta di Castelbrando per quanto riguarda la promozione del turismo sostenibile, e questo è un altro aspetto molto importante per quanto riguarda la tutela del nostro patrimonio. Abbiamo fatto conferenze stampa, per questo ringrazio il senatore Vallardi per averci chiamato a Roma nel giugno del 2022, per aver unito anche le sensibilità dei vari mondi del Prosecco, Diocesi Asol, Diocesi Conegliano Valdobbiadene e anche Prosecco DOC. Questo è stato molto importante perché l'unione di intenti ha permesso una visibilità di tutto l'universo del Prosecco. Sono arrivati poi a trovarsi anche tutti i tecnici di Wikipedia. Wikipedia è la più grande agenzia di informazione online, enciclopedia online del mondo, con quasi 3 miliardi e mezzo di utenti. Hanno verificato tutte le diciture del nostro sito, le hanno messe a posto, hanno inserito il fatto che siamo patrimonio UNESCO in tutti i comuni, e questo è molto importante perché ogni incremento e ogni modifica di qualsiasi tipo di dicitura all'interno del mondo Wikipedia porta dal 6 al 9% in più di visite annue, proprio perché è un meccanismo di conoscibilità che viene utilizzato in maniera importante. Cominciano ad arrivare le visite internazionali. Abbiamo ospitato una blogger cinese che è rimasta veramente ammaliata dalle nostre colline. Abbiamo visto una prima laurea, sapete che è stata istituita all'Università di Firenze una cattedra UNESCO, c'è una prima laureata UNESCO sulle colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene. Ha fatto una tesi straordinaria e si chiama Alessandra Bazzurro. Abbiamo celebrato il 3° compleanno delle colline del Prosecco, tra Fara di Soligo e Valdobbiadene. Il prossimo anno stiamo pensando a un compleanno diffuso su tutti i comuni dell'area UNESCO. È molto importante perché vediamo come ogni anno facciamo uno step in più. È bellissimo perché il territorio cresce in maniera molto graduale, in maniera molto coordinata, e sta crescendo moltissimo. Abbiamo fatto moltissime partecipazioni RAI, per esempio a Uno Mattina Estate, ma anche a RAI Camper, e siamo andati veramente a raccontare tutto quello che stiamo facendo, sia in termini di tutela che in termini di promozione, perché è molto importante che vadano a braccetto entrambe le cose. Come avete visto, quest'estate le colline sono state anche visitate da personaggi famosi. Questo è importante perché vuol dire che la conoscibilità e l'appeal di queste colline sta aumentando sempre di più, e abbiamo cominciato a fare degli eventi coordinati, pensando anche al fatto che questa regione ospiterà nel 2026 il più grande evento mondiale, cioè le Olimpiadi. Quindi facciamo dialogare i siti, facciamo in modo che la grande bellezza sia trasferita al turista che verrà a trovarci. In questo caso abbiamo fatto un'unione Venezia, Collina Prosecco, Cortina, Dolomiti. È fondamentale questo meccanismo perché ci permette di collegarci ai siti UNESCO e di prepararci a questo grande evento mondiale che ci aspetterà. Ci sono moltissimi eventi di territorio come le varie vendemmie, la vendemmia notturna piuttosto che la vendemmia solidale. Abbiamo partecipato a un progetto europeo che si chiama B-Culture con la Regione Veneto, che è un Horizon 2020 che riguarda il meccanismo di promozione di siti che sono similari. Nel nostro caso sono siti vitivinicoli e ce n'è uno in Serbia e uno a Cipro, e si studiano meccanismi di promozione similare tra i vari siti. Avrà la possibilità di essere finanziato nel 2023 questo meccanismo.
Come avete visto abbiamo partecipato poi al VTE a Verona, organizzato dalla Regione Veneto, il Salone dei Siti Mondiali, dove è stata presentata la guida di Repubblica Veneto Paradiso dell'UNESCO, proprio per far capire e rimarcare che questa regione ha una qualità incredibile nei siti UNESCO che le appartengono. Abbiamo partecipato al UNWTO, che è la conferenza globale sul turismo del vino ad Alba. Questo ci ha permesso veramente di dialogare con tanti tour operator che riguardano sia il vino che riguardano la promozione del paesaggio vitivinicolo, e c'è stata una grandissima considerazione proprio di quello che stanno facendo le colline del Prosecco a livello nazionale e internazionale. Arriveranno, come vi dicevo, arrivano continuamente spunti televisivi, si passa dalla TV giapponese, i giapponesi sono molto attenti al mondo UNESCO, sono venuti a girare un documentario UNESCO nelle nostre colline, proprio perché sono uno dei 2 stati al mondo che ha l'insegnamento dell'UNESCO a scuola. È arrivata anche la televisione italiana, che ha pregirato una puntata e mezza di Un passo del cielo, che è una fiction molto importante a livello internazionale, e anche Discovery, che farà un programma che riguarda la promozione, diciamo, del turismo on the road, che poi sia bicicletta piuttosto che Vespa elettrica, piuttosto che altri meccanismi di turismo slow, va benissimo. Ci sarà abbiamo partecipato a una tavola rotonda sulle forme evocative di innovazione turistica per la progettualità UNESCO. È arrivata un'altra TV, la TV Romania, come vi dicevo, è tutto quanto scalettato in ordine di tempo. Abbiamo partecipato al TTG, la fiera di Rimini, incontrando moltissimi personaggi di settore turistico che chiedono le colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene. Una bellissima iniziativa, quella a cui abbiamo partecipato pochi giorni fa, di 2 ragazze del territorio, che, innamorate del loro territorio, hanno scritto questa guida a 111 luoghi delle colline del Prosecco che devi proprio scoprire. È bellissimo vedere come i ragazzi partecipano e capiscono che saranno loro gli attori del patrimonio umanitario nei prossimi anni. Questa è stata una cosa bellissima, perché avevano proprio la passione negli occhi queste 2 ragazze. Abbiamo portato meccanismi diversi, per questo ringrazio sempre la Regione con Arte Event, che ha portato per esempio il teatro all'aperto all'interno del comune di Vittorio Veneto, con grandi artisti internazionali, è arrivata Anna Galliena, che hanno fatto veramente rinomanza nel meccanismo. Parteciperemo oggi e domani agli Stati Generali del Turismo a Chianciano Terme e alla conferenza del vino, per quanto riguarda i primi giorni di novembre al Palafiere di Verona. Per quanto riguarda, e dopo concludo, la promozione invece dei progetti di sostenibilità, ringrazio sempre tra i nostri stakeholder questo meccanismo che ci ha permesso di arrivare al progetto Ecolog, Coldiretti, unita a Comune di Valdobbiadene, unita alla DOCG, unita all'associazione e alla Banca delle Prealpi, ha fatto in modo che una buona pratica studiata nelle Langhe verrà studiata anche nelle colline del Prosecco, per decongestionare dal punto di vista di carico merci le nostre colline, e questo permetterà in futuro veramente di vedere meno camion in carico, ma poter spostare i carichi lontano dalla zona cuore, e così permetterà di fruire ancora meglio le nostre colline. Molto importante anche per in questo caso ringrazio l'Università di Padova, che ci ha coinvolto nel progetto Inosos, che è arrivato alla fine, che è un progetto che riguarda invece l'innovazione sociale per lo sviluppo socio-sostenibile della viticoltura nell'Alta Marca, e anche per averci coinvolto nel Festival proprio dello sviluppo sostenibile dell'Università di Padova. Ultimo progetto che vi narro è quello che da poco è approdato, un'unione di intenti tra MOM, cioè l'azienda di trasporti della provincia di Treviso, e Trenitalia. Si sta studiando il meccanismo di raggiungibilità delle nostre zone con un unico mezzo che ci permetta di fruirle tutte quante, che interfacci sia il carico delle persone con il treno che quello con la corriera, e quindi permetterà di arrivare a fruire i nostri territori in determinati punti, e poi fare in modo che il turista trovi noleggi di bici piuttosto che noleggi di Vespa elettrica, piuttosto che cammino delle colline del Prosecco, e quindi vedrete come arriva il turista del futuro. Noi lo gestiamo, non c'è un impatto stradale notevole, ma cerchiamo di gestirlo e di stradarlo, e arriverà nelle nostre colline.
Chiudendo e ringraziandovi per l'attenzione, abbiamo partecipato e patrocinato oltre 50 realizzazioni entro il territorio del sito negli ultimi 6 mesi e ringraziamo veramente tutti i soci fondatori, ordinari e sostenitori della fondazione e le aziende che ci danno, scusate, gli enti che ci danno un aiuto incredibile, le aziende che ci danno un aiuto incredibile solo per diciamo per farvi capire gli ultimi progetti. Ringrazio MOM, Banca Prealpi, Banca della Marca e tutti i nostri soci che sono arrivati a fare questo meccanismo. Grazie mille. Grazie Giuliano anche di essere stato velocissimo. Io passerei già al secondo punto all'ordine del giorno e chiamerei quindi il nostro commercialista. Luigi, grazie. Luigi Bianchini ormai lo conoscete, quindi non ve lo ripresento per l'ennesima volta. Vai, grazie. Vado, mi sentite? Sì, perfetto. Allora, per quanto riguarda l'anno 2023, abbiamo previsto che l'associazione potrà contare su entrate per circa 710.000 euro. Le entrate proverranno dai soci, sostanzialmente soci fondatori e soci ordinari. Abbiamo quindi la quota della regione, che è il maggior contribuente, per 300.000 euro, la quota della provincia di Treviso di 50.000 euro, la quota del socio IPA, quindi composta da tutte le quote corrisposte dai vari comuni che compongono l'intesa programmatica, la quota della Camera di Commercio per 50.000 euro, la quota contributiva di OCG che si è incrementata notevolmente rispetto all'anno scorso e per il 2023 potremo contare su 100.000 euro, e una quota di soci ordinari, per quote dei soci ordinari, che stimiamo in circa 60.000 euro. Per quanto riguarda le uscite, invece, come potete vedere, sono suddivise per macro voci sostanzialmente, quindi i costi per gli organi dell'ente, che sono sostanzialmente comitato scientifico, spese correlate al comitato scientifico, quindi indennità e rimborsi viaggio, e le spese per il revisore previsto dallo statuto. Abbiamo costi per il personale dipendente e per i collaboratori che gestiscono la vita ordinaria dell'associazione, che seguono i progetti che avete visto poco fa, e costi per servizi. I costi per servizi sono, diciamo, il cuore di quello che è quelle che sono le uscite dell'associazione, e trovano un riscontro su quanto è stato poco fa descritto in maniera puntuale dal direttore. Vado a elencarle, sono voci che si spiegano sostanzialmente da sole. Abbiamo spese per ufficio stampa, siti web e social stimati in 80.000 euro, spese di promozione del turismo sostenibile ed eventi correlati stimati in 120.000 euro. All'interno di questa voce abbiamo previsto le spese per le manifestazioni sportive sul territorio, in particolare il cicloturismo, come abbiamo visto prima, quindi Giro d'Italia, Eroica del Prosecco. Abbiamo spese per programmi televisivi, sponsorizzazioni di eventi, pubblicazioni, TV e giornali. Per quanto riguarda la voce di spesa relativa al progetto per lo sviluppo del territorio sostenibile, si basa sostanzialmente sull'analisi territoriale per valorizzare il paesaggio, e stimiamo 60.000 euro, come dicevo. Poi ci saranno spese per circa 30.000 euro per un progetto relativo allo sviluppo della mobilità sostenibile, quindi uno studio per ridurre l'impatto ambientale correlato alla mobilità sul territorio. Incontri territoriali e formativi al fine di diffondere maggior cultura del territorio, stimati in 42.000 euro. Istituzioni di tavoli di lavoro volti a discutere le strategie e le visioni a lungo termine e diciamo sostanzialmente attività richieste dall'UNESCO per monitorare e conservare quelli che sono gli attributi del sito, stimati in circa 25.000 euro. Dopodiché c'è una voce consistente relativa all'aggiornamento del piano di gestione, la stima è di spesa di 145.000 euro e riguarda principalmente l'evoluzione del paesaggio rurale della buffer zone,
l'evoluzione sul piano forestale, le trasformazioni urbane e lo studio del paesaggio agrario. Quindi i costi per servizi stimati per circa 512.000 euro, a cui si andranno a sommare i costi per il funzionamento degli uffici, che sostanzialmente sono stati stimati in 20.000 euro. Se avete domande, sono qui per voi. Non ho avuto successo. Grazie. La voce relativa agli investimenti con i cittadini, no? Alle iniziative. Il turismo No, c'è una voce, mi sembra la produzione. Ascoltando. Diciamo dell'education territoriale del comune. Ma maggior cultura territoriale, diciamo, incontri territoriali e seminari formativi sono stati previsti. Se il direttore va più sullo specifico. E che stanziamento abbiamo? 15. Sono praticamente i progetti che riguardano sia la conoscibilità del piano di gestione che i progetti che riguardano i ragazzi nelle scuole e la condivisione e la consapevolezza di arrivare a capire cosa vuol dire essere cittadini di patrimonio UNESCO. Grazie. Ci sono domande? No? A questo punto procediamo con l'approvazione. Contrari? Astenuti? Favorevoli? Ok, quindi la diamo per approvato all'unanimità. Grazie a tutti. A questo punto darei la parola al Presidente. Grazie, scusate, intervengo per carità l'Assemblea e penso che sia formalmente finita, quindi cioè come socio non posso che complimentarmi con la gestione che state portando avanti, quindi vorrei estendere anche questi complimenti a tutto il CDA, si dice? Sì, consiglio direttivo. Consiglio direttivo, insomma il CDA di questa associazione, perché comunque avete fatto un bel lavoro. Mi rendo conto che come, lo faccio spesso per esempio, no? Come la Pietà di Michelangelo, un giorno gli chiesero ma come hai fatto a fare la Pietà? E lui disse ho tolto tutto il marmo in più, no? E qua noi vi abbiamo consegnato un blocco di marmo e pian piano si inizia a intravedere quello che sarà, diciamo, una statua magnifica, che è quella di un territorio che cresce, di una presa di coscienza. Ho chiesto di questo intervento a bilancio dei 25.000 euro, che secondo me sono pochi, perché noi dobbiamo fare in modo di avere sempre un'attività binaria, cioè parlare ai futuri turisti, parlare al mondo e parlare al territorio, perché se c'è troppo scostamento tra la percezione del territorio e la percezione dei nostri ospiti o degli addetti ai lavori, finisce che avremo problemi nel territorio. Quindi io penso che voi dobbiate, e questo è tra virgolette, un emendamento che facciamo come soci, di lavorare più intensamente, ma in maniera proprio stabile, quindi stabilizzare l'intervento rispetto alle scuole. Noi dobbiamo lavorare con i bambini, cioè scuole elementari e educational, coinvolgerli, avere proprio un programma pedagogico e sapere che noi investiamo nelle prossime generazioni, che vuol dire che se iniziamo quest'anno, che so, con le quinte elementari, per i prossimi 15-20 anni avremo formato almeno un paio di generazioni di adulti che sono assolutamente performanti su questo. Se noi i problemi ce li avremo con l'agricoltura, con gli albergatori, con tutti gli operatori, con il comitato scientifico quando deciderà il colore dei pali piuttosto che lo sfalcio dell'erba. Quindi noi dobbiamo far crescere il sentimento nella comunità. Siamo assolutamente in una fase nella quale ci possiamo permettere questo. Se invece interveniamo quando dobbiamo andare al recupero di malcontento o di disinformazione, siamo fottuti. Perché comunque è inevitabile, no? Se sta realtà qua viene vissuta come eterea, distante dal popolo, che è una roba diventa un club incomprensibile della signora Maria, noi non andiamo più avanti. Guardate, questo è un progetto di popolo, non è un progetto per addetti ai lavori. Cioè, guardate che la massa è coinvolta qui, è una massa che se non condivide la strategia ce li avremo tutti contro.
e qui la gestione del consenso, ma parlo del consenso rispetto al sito e non un consenso politico, a me non me ne frega niente, ma il consenso rispetto al sito è fondamentale, voi dovete averlo, secondo me, come primo obiettivo. Quindi vi invito a mettere giù un programma serio che tutti gli anni si ripeta. Poi mi ero segnato le robe mentre ascoltavo il dottor Vantaggi, che ringrazio. Mi ero segnato questa storia dei cittadini, quindi noi abbiamo due target, i bimbi, cioè l'età evolutiva secondo me, e gli adulti. Sugli adulti possiamo far poco perché ormai noi abbiamo già i cervelli un po' sul calcificato, però ancora siamo in grado di percepire la novità, no? Siamo in grado di essere recettivi. Quindi ci vogliono due progetti e due operazioni da portare avanti tutti gli anni per l'età evolutiva e per gli adulti. Noi dobbiamo parlare al popolo, cioè se uno passa per strada, perché adesso c'è il navigatore, c'è le guide, c'è TripAdvisor, c'è Booking, ma se passa per strada e nell'immaginario collettivo abbassa il finestrino e dice scusi, dov'è Colagù? Cioè, non è che uno, cioè noi dobbiamo coinvolgere fino in fondo i cittadini, perché i primi promotori del territorio sono i cittadini del territorio. Ecco, non facciamo questo errore perché molte comunità lo hanno fatto in giro per l'Italia. La gestione del sito per me resta strategica perché è un impegno che c'è, patrimonio dell'umanità, vuol dire che ci hanno dato un patrimonio che non è più nostro, ma è riconosciuto come dell'umanità, quindi di quasi 8 miliardi di cittadini nel mondo. Quindi la gestione deve essere assolutamente in linea, e saluto tutti i collegati e ringrazio per l'intervento iniziale della dottoressa, deve assolutamente essere in linea con l'UNESCO. Noi dobbiamo diventare un modello di gestione per l'UNESCO. Questo ci permetterà anche di essere molto più performanti nelle iniziative, nell'accesso ai finanziamenti, nei progetti comunitari. Guarda, su questa partita, se siamo i primi, possiamo diventare coloro che scrivono i progetti, non che subiscono i progetti. Questa è la verità. Però dobbiamo fare una scelta scientifica di altissimo livello e farla sempre fianco a fianco con l'UNESCO, con i ministeri, insomma con tutte le istituzioni a tutti i livelli. Ecco, io penso che invece sul fronte della promozione dovremmo spingere ancora di più sul tema del web marketing, cioè noi dobbiamo intercettare i giovani, dobbiamo intercettare tutti quegli avventori che comunque ormai usano la rete, usano il canale digitale. E per questo direi fondamentale, fate bene a fare l'educational per gli addetti ai lavori, ho visto cioè, quelli che abbiamo sostenuto noi con i giornalisti, ecco, ad esempio direi di coinvolgere di più il centro estero, il centro della stampa estera, quindi fare qualche conferenza stampa a livello nazionale direttamente al centro della stampa estera, perché comunque il Prosecco comunica a livello internazionale. Sentite, se lo Champagne andasse a Parigi a parlare delle terre dello Champagne, tutti sarebbero interessati, anche le agenzie di stampa nazionali italiane. Non capisco per quale motivo noi non dobbiamo, capisco che viviamo sempre questo complesso di inferiorità, ma ormai siamo diventati grandi adulti e dobbiamo camminare con le nostre gambe e pensare che comunque abbiamo anche la responsabilità della promozione. E sul web io resto convinto, l'educational, ok, il tema del web marketing e poi gli influencer. Su quello ci verranno fuori le polemiche perché, come si chiama, Gio Pechegno, come si chiamava quello? Sai che ha fatto il bagno del Prosecco, ma si andava in tutto il mondo quella scena. Ecco, se lo faceva solo Champagne era una sfiga per noi. E quindi è fondamentale che si capisca anche che alcuni modelli di comunicazione dei giovani accettano la provocazione, ci navigano, però sentite, avete visto... Adesso non voglio dire che dopo c'è sempre gente che si agita, c'è stata la polemica questi giorni delle due modelle che si sono fatte la foto davanti alla Venere del Botticelli. Cioè, allora, una dei due, perché ha 6 milioni di follower, a parte il fatto che è laureato in ingegneria aerospaziale, ma a parte questo, io non discuto, gli Uffizi hanno 700.000 follower. Cioè, tutti hanno visto la Venere del Botticelli, hanno sentito parlare degli Uffizi, capite che al di là che si possa essere d'accordo o meno, che sia discutibile o meno l'atteggiamento, ma ci mancherebbe, ma il tema è che comunque tutti stanno parlando della Venere del Botticelli, cioè, adesso diciamolo fino in fondo, quanti cittadini sapevano che agli Uffizi c'era il quadro della Venere del Botticelli? Cioè, è inutile che facciamo i fighi, non tutti lo sapevano, adesso lo sanno tutti quelli che hanno visto la notizia. E sono anche convinto che se
avessimo il contapersone davanti a quel quadro, adesso si fermerebbero molte più persone. Quindi i canali degli influencer vanno utilizzati e dobbiamo creare posti iconici per le foto. Adesso tutti vanno all'Osteria Senza Oste, quello è un posto iconico, 2 o 3 posti allestiti, che ci sia un backstage, cioè che ci sia il cuore, che il Domo Rossi si mette dentro la testa, si fa la foto che benvenuti nel Collina Prosecco, in modo tale che diventi un must tornare a casa e postare la foto, che è esattamente quello che è accaduto per Venezia, che ha avuto una grande promozione dalle foto di tutti i turisti, e quando c'era ancora la pellicola, foto, il mondo comunque è stato conosciuto con le immagini, quindi dobbiamo ancora pensare che al di là che non è più un mondo analogico, ma investire su questo canale digitale. E ultime 2 robe, noi dobbiamo avere 2 eventi, a mio avviso, uno culturale di altissimo livello, cioè bisogna che le colline del Prosecco Patrimonio dell'Umanità abbiano un appuntamento annuale di altissimo livello culturale. Trovate il mood, può essere diciamo di letteratura, cioè io ad esempio parlavo con Chiamulera, che è stato uno dei miei ragazzi nello staff qualche anno fa, poi si è messo in proprio e organizza una montagna di libri a Cortina. Noi siamo soci, quindi dobbiamo parlare tra soci. Io ho detto, ma perché non mi fai una montagna di libri, scusa, una collina di libri, mi fai una versione, diciamo, nel periodo in cui non lavori a Cortina, la fai nel Prosecco, con la presentazione delle produzioni letterarie del momento, e quindi con tutti questi ospiti, non so, Vespa che presenta il suo libro, magari verrà giù Ken Follett o qualcun altro, non so, è ancora vivo? Oh, sì, è vero. Quindi un'iniziativa culturale e poi una di massa. Quelle di massa sono quelle, adesso noi abbiamo la Primavera del Prosecco, possiamo investire sul Primavera del Prosecco, c'è il Proloco che hanno fatto un gran lavoro, oppure identificare una roba che sia un mega concerto all'anno, cioè bisogna portare anche il popolo attorno a sta robe, perché non dobbiamo essere un sito elitario. Guardate che se facciamo l'errore del sito elitario siamo fottuti. Ultime 2 robe, il cammino bisogna chiuderlo, ma la regione vi ha risposto o no? Ma però nel presentarlo ha detto stiamo aspettando il numero del cammino della regione. Sì, infatti è arrivato l'altro giorno. Allora dovevi dire è arrivato il numero della regione. No, vabbè, magari avremo un numero. Quindi adesso siamo in grado di comunicare quando sarà fruibile il percorso, più o meno. Allora, la parte della tabellonistica c'è già, basta solo inserire il numero del cammino e riusciamo a capire quando si può fare, ma nel giro di tempo tecnico di costruzione dei cartelli, quindi 20 giorni, 25 giorni di stampa, non di più. Ecco, sul cammino, tanto grazie a tutti quelli che si occuperanno, eccetera, poi ne abbiamo parlato molto, no? C'è la georeferenziazione, la checklist, ogni chilometro, una volta alla settimana uno deve andare là con una checklist, alberi caduti no, spazzatura per terra no, in modo tale che noi sappiamo nei 50 km sempre cosa c'è. Noi lo facciamo con la pedemontana, io questa idea l'ho avuta perché ho visto con la pedemontana. Vi dico una roba sulla pedemontana che i veneti non sa cosa facendo. Pedemontana sono stati acquistati i satelliti, quindi ai suoi satelliti, e cosa fa? C'è una checklist per la sicurezza che è paurosa in un'autostrada, no? E non so, c'è la verifica ogni 15 giorni del pozzetto che scarica sotto quel cavalcavia, però deve andare lì l'operatore, vedere che non si è intasato e dice ok, noi col satellite cosa che facciamo? Nell'iPad dell'operatore, se non è sopra il pozzetto, l'ok non glielo dà, quindi leggiamo anche se è sul posto, quindi le checklist non si fanno a tavolino così tanto non è successo niente. Quindi è fondamentale che noi abbiamo sempre cognizione di cosa c'è nei 50 km. Primo perché abbiamo un problema di sicurezza. Guardate, noi abbiamo 2 ragazzi di Vittorio Veneto, li ho anche postati io. Fin sono andati a passeggiare in un sentiero in Trentino dove si poteva andare in auto, con fuoristrada, una roba tranquilla. Camminando gli è franato il sentiero sotto i piedi. Ha fatto un volo di 50 metri, lei ha rotto un bacino, tutto, c'è un disastro. E capite, quindi dobbiamo avere il controllo del percorso, perché noi non possiamo permetterci una polemica sul percorso. Sicurezza e poi un fatto anche estetico di qualità. Finisco, però sul percorso vi chiedo, Presidente, di dare le date, perché bisogna dare date e iniziare. Finisco con il tema che auspicherei che sì. Che si fa deve entrare?
E auspicherei, e chiudo il mio intervento, sul fatto che noi abbiamo adesso insomma, una trattativa per un grosso sponsor, molto grosso, veramente grosso, molto grosso. Bisogna che lo statuto interpreti la figura dei grandi sostenitori, cioè che è una roba che ne avremo 1, 2, magari 3 nella storia, e quindi bisogna identificare una figura statutaria che non può essere socio sostenitore, tutte quelle figure. C'è una roba dedicata, cioè, anche perché lo sponsor che spero si chiuda bene tutta la partita, uno sponsor sono da centinaia, sì, insomma da qualche milione di euro, se non da roba, poca roba, beh, lo si può dire, insomma, senza dire chi e senza dire cosa, quindi roba importante. Vanno inquadrati questi interventi e anche gratificati dal punto di vista di riconoscibilità, se sono mettere a qualche milione su un'operazione così, vuol dire che noi le dobbiamo anche riconoscere. Quindi valutate la modifica dello statuto rispetto a questo. Basta, grazie. Grazie Presidente, vedo che sono ancora collegate anche le colleghe Pecci e Pianegiani. Mi soffermo su una cosa che hai detto che mi è piaciuta molto tra le tante che hai detto, cioè il fatto di utilizzare l'economia del prosecco come modello di gestione, ed è quello che in realtà proprio la dottoressa Pecci e la dottoressa Pianegiani ieri ci hanno esortato a fare con la loro collaborazione, per cui direi che siamo in linea con le speranze anche del Ministero della Cultura, che è poi il nostro riferimento. Io a questo punto vi lascerei liberi a chi è collegato, vi ringrazio davvero di essere stati con noi fino adesso e procederei invece alla seconda parte di questa mattinata con l'ingresso dei sindaci, perché come vi dicevamo faremo appunto la consegna delle targhe. Chi desidera rimanere collegato lo può fare tranquillamente. Posso fare una domanda? Sì, Gabriella, prego. Sì, scusatemi, non vorrei essere troppo pratica, ma visto che si parla di viabilità e di servizio, io ho una struttura tra la cantina e il B&B e sento questa esigenza che ho già chiesto a alcuni attori, ma visto che ci sono anche i sindaci in ingresso, c'è bisogno di un taxi. Nell'UNESCO, nel territorio, il taxi è forse a Conegliano, ma a Valdobbiadene noi la sera, se qualcuno va in visita a una cantina o vuole andare al ristorante e bere, non c'è il servizio taxi. Quindi questa è l'esigenza che è molto importante, credo, da dare come servizio ai clienti. È un problema reale, che peraltro hanno anche altre aree, tipo se vai nelle Langhe non è che ti trovi questo servizio, però è pur vero che adesso si stanno organizzando anche dei privati con dei trasporti, anche stile car sharing, dove comunque si caricano più persone con le navette. Io ho incontrato già dei giovani che vogliono farlo sul Prosecco, cioè che si comprano il van e dicono, parlano i diversi ristoranti o i diversi alberghi della zona e dicono facciamo il giro con questi orari se avete clienti. Cioè questa è l'unica cosa. Onestamente pensare che si possa avere un servizio taxi dedicato in un'area che non è poi piccola, la vedo difficile. Più altro per la sostenibilità. Almeno dalle stazioni, anche Montebelluna, Conegliano, che ci sia l'allungamento della corsa. Una volta c'era Valdobbiadene nella corsa, adesso sì, questo sì. Magari facciamo in modo che la Presidente Monteodoro si attivi per questa storia. Diciamo il servizio, dalle stazioni dei treni, delle corriere. È già qualcosa, è già qualcosa. Chiaro. Grazie. Grazie, va bene. Stanno entrando i sindaci, quindi aspettiamo un secondo. Io a questo punto, ciao Sindaco, grazie dell'ospitalità. Prima di tutto ringrazio per l'ospitalità la scuola Cerletti, che è sempre disponibile ad ospitarci per queste attività. Poi desidero ringraziare anche tutti i ragazzi che vedete qui e non solo. Perché sono loro poi quelli che ci stanno offrendo, diciamo, sia il rinfresco di stamattina che quello a conclusione della mattinata. Per cui veramente grazie, e io chiederei alla dottoressa Morgan di raggiungerci per fare i saluti e per veramente la ringrazio sempre di questa sua disponibilità. In realtà sono io, a nome di tutta la comunità scolastica del Cerletti, che ringrazio l'associazione UNESCO, ringrazio il Presidente Zaia e tutti gli ospiti
convenuti oggi per aver scelto l'Associazione UNESCO la scuola enologica, e questa sala in particolare, l'Aula Magna, molto prestigiosa per ospitare questo evento. Rivolgo quindi il benvenuto a tutti voi, autorità, ci sono moltissimi sindaci, ma ci sono anche autorità militari, e abbiamo anche l'onore di avere la dottoressa Sardella dell'Ufficio Scolastico Provinciale e la dottoressa Darè, nostro ispettore ministeriale, che segue le nostre scuole ormai da tanti anni. Permettetemi di rivolgere un particolare saluto al governatore Luca Zaia, che è ex allievo di questa scuola e ha saputo, da presidente della provincia prima e da governatore del Veneto successivamente, ridare vigore a questa scuola per permettere alla stessa di proseguire l'obiettivo principale, la mission per cui è nata nel 1876, e cioè formare tecnici e i professionisti del settore in maniera eccellente. Tanto è vero che tutti gli ex allievi usciti da questa scuola hanno saputo poi dimostrare le loro capacità, le loro competenze nel settore vitivinicolo e agricolo e agrario in generale, ma anche in altri settori. Permettetemi anche di ringraziare nuovamente l'Associazione UNESCO per aver scelto questo come luogo per questa iniziativa, e permettetemi sommessamente di affermare una cosa, e cioè di sottolinearla, che la scuola enologica è necessariamente legata a quella che è stata la vocazione vitivinicola di questo territorio. Ricordo che è nata nel 1876 e ha preparato i tecnici del settore, quindi non può non esserci il legame con questo territorio, che ha avuto recentemente un riconoscimento davvero eccellente, che è appunto quello di patrimonio dell'umanità. L'obiettivo della scuola, la nostra scuola in particolare, è sicuramente quello di continuare a formare tecnici e professionisti che siano all'altezza sia dal punto di vista delle competenze e che sappiano essere sensibili nei confronti del nostro ambiente, quindi garantire quella che può essere la sostenibilità ambientale, ma anche quella economica. Per quanto riguarda la formazione in generale anche, mi permetto di dire che le scuole hanno un compito educativo altissimo, che è quello di formare cittadini consapevoli, attenti, sensibili, preparati con spirito critico. Quindi colgo questa occasione per annunciare, come dissi ancora un anno fa al dottor Vantaggi, che dal basso sta nascendo una rete delle scuole enologiche, delle scuole del territorio UNESCO, che comprende sia istituti di scuola secondaria di secondo grado come il nostro, ma anche istituti comprensivi. Oggi sono rappresentati qui dalla sottoscritta, nel senso dalla scuola enologica di Conegliano, ma anche dal collega Bortolini del comprensivo di Valdobbiadene e di Follina Tarzo, e dalla collega Barazzuol del Verdi di Valdobbiadene e del Casagrande di Pieve di Soligo. La prossima settimana, il giorno 8, proprio in questa sala avremo la prima assemblea, approveremo lo statuto, decideremo il capofila, il vice capofila e soprattutto il gruppo operativo, che sarà formato da nostri docenti referenti. Quali sono gli obiettivi di questa rete delle scuole dell'UNESCO, che nasce per idea nostra, ma anche di stimolo del sindaco, attualmente sindaco Fantinelli di Santa Lucia, e della dottoressa Darè, Franca Darè, che è in sala in questo momento. Gli obiettivi sono due principalmente: far emergere e valorizzare l'enorme bagaglio di conoscenze e competenze che già le scuole possiedono e che molti non conoscono, bagaglio creato dai nostri docenti insieme agli alunni, in termini di patrimonio artistico, culturale e paesaggistico, e di permettere alla scuola come comunità educante di esercitare un ruolo centrale nel dialogo culturale e nel coordinamento delle azioni nel territorio. È chiaro che noi ci interfacceremo con gli enti e le istituzioni, prima fra tutte l'Associazione UNESCO. Prima di passare la parola alle autorità che secondo la scaletta interverranno, desidero ringraziare tutto il personale della scuola
a partire dalla professoressa Pasquale che ha preparato i nostri ragazzi, ha tenuto i contatti con l'associazione UNESCO, la dottoressa Scuderi che è la nostra DSGA e che ovviamente ha seguito tutto, ma anche il resto del personale della segreteria, personale docente, le cuoche. Permettetemi di dire quello che avete assaggiato stamattina nel coffee break e dopo, quando ci sarà il momento conviviale in bottega del vino, l'hanno preparato le nostre cuoche. Stamattina alle 6:23 mi sono arrivate le foto delle cuoche che stavano preparando per noi, oltre che preparare le colazioni per i nostri conduttori. Quindi è giusto ringraziare e fare un applauso a chi lavora dietro le quinte. Chiudo. Sto dicendo le cose molto velocemente, ma per non rubare tempo a chi viene dopo di me. Anch'io ringrazio tantissimo i ragazzi che credo abbiano dato diciamo, dimostrazione della capacità di accogliere adeguatamente tutti voi. Grazie ancora. Sì, resti qui che così poi le do di nuovo la parola. Intanto io ringrazio tutti voi per la partecipazione e saluto gli onorevoli Bocchi, l'onorevole Darè, non li vedo comunque, Alberto Villanova per la presenza come sempre, Tommaso Razzolini, Roberto Bett e Andrea Colmellere. A questo punto procediamo, abbiamo pensato appunto di fare le consegne, partiremo, lo dirà dopo la dottoressa Morgan, dai due comuni, Conegliano e Valdobbiadene, per poi procedere con la core zone, la buffer e la commitment. Le lascio la parola. Prego, io dalle indicazioni che vi sono state date so che ci deve essere un intervento del sindaco Stefano Soldan di Pieve di Soligo, che rappresenta i sindaci dell'IPA, certo, e quindi lascio la parola. Grazie Preside per l'accoglienza in questo istituto. Un saluto a tutte le autorità, al Governatore, alla Presidente, a tutte le autorità civili e militari qui presenti. Io faccio un intervento a nome dell'IPA in rappresentanza di tutti i sindaci, di tutte quelle realtà che compongono questo istituto che partecipa da sempre nel sostenere il patrimonio e l'associazione UNESCO. Voglio ringraziare in modo particolare il sindaco Vincenzo Sacchetto, che è il nostro delegato all'interno dell'associazione e che ha svolto un lavoro straordinario in questi 3 anni. Lavoro che auspico possa continuare con la stessa sinergia, con la stessa tenacia e attenzione che è stata riposta non solo nei confronti dei vari comuni, dei vari sindaci, ma anche del territorio e anche appunto delle persone, e per questo veramente un grazie particolare va oltre che al Presidente, che è sempre stata enormemente disponibile con tutti, anche all'instancabile lavoro del direttore Vantaggi, che credo riceva da tutti i sindaci quotidianamente un'infinità di input e di richieste, per cui abbiamo trovato in queste persone e in tutti, che non cito, ma in tutti i componenti dell'associazione e nel comitato scientifico, veramente una squadra affiatata che sta portando valore al nostro territorio, che sta portando sviluppo e benessere. I primi elementi in termini di dati turistici credo siano evidenti a tutti, i risultati anche in termini di sviluppo delle strutture alberghiere, di quanto progresso e buon progresso questa attività sta portando. Quindi un grazie particolare infine al lavoro svolto dal Presidente e dalla Regione, che non ha mai fatto mancare e con tenacia e assiduità ha portato avanti questo progetto. Mi auguro che questa squadra possa continuare anche per i prossimi 3 anni, perché qualcosa il Covid ci ha portato via a tutti, ha portato via anche la possibilità di lavorare serenamente. Quindi buon lavoro a tutti. Grazie. Grazie Sindaco. Allora a questo punto io passerei la parola al Governatore, il Dottor Luca Zaia, che poi passerà a conferire le targhe ai sindaci dei 2 comuni che aprono e chiudono la zona UNESCO, quindi il Comune di Conegliano e il Comune di Valdobbiadene. Io mi permetto soltanto di ringraziarti Stefano, perché quello che hai detto veramente penso che ci riempia di orgoglio, al di là del fatto che poi la scelta spetta non a noi, per cui veramente ti ringrazio. Riconfermiamo. Abbiamo risolto il problema. No, grazie, buongiorno a tutti.
Mi scuso con i soci perché io molte robe che dirò le ho già dette prima in assemblea dei soci. Stamattina abbiamo fatto l'assemblea dei soci, quindi abbiamo visto il bilancio sia delle attività fatte che il bilancio formale, che il bilancio quindi il tema di tutta la partita finanziaria. 2 o 3 robe. Intanto un ringraziamento a tutti voi che siete qui, un super ringraziamento ai sindaci, perché comunque i sindaci sono la spina dorsale di questa operazione. Se non ci fossero stati i sindaci al fianco diciamo, di tutto quello che è stato questa idea di UNESCO, oggi non saremmo qui. Dopodiché vi dico quello che ho detto in assemblea. Intanto un ringraziamento a Marina Montedoro, Giuliano Vantaggi, insomma, e a tutta la squadra, il CDA, insomma, tutti quelli che hanno lavorato, perché i risultati, e avrete, immagino che sarà dato a tutti un report dell'attività, forse ce l'avete già in cartellina, i risultati sono i risultati di una, diciamo, area che è sotto i riflettori a livello internazionale, quindi con risultati di visibilità, di comunicazione, scientifici o altro. 3-4 robe. La prima, noi dobbiamo avere coscienza del fatto che siamo un sito patrimonio dell'umanità che per la filosofia gestionale che gli abbiamo dato, per come lo abbiamo desiderato e per tutto quello che è la nostra storia, dobbiamo essere un modello a livello internazionale. Il che significa che se siamo il modello per UNESCO, significherà anche che tutto quello che saranno i programmi comunitari, i finanziamenti o d'altro, verranno costruiti sentendo noi, perché comunque non è che i programmi si costruiscano negli uffici lì sottovuoto e senza nessun rapporto col territorio. Primo aspetto. Secondo aspetto fondamentale, è fondamentale, lo dicevo prima anche ai soci, che il sito, e quindi l'aspetto scientifico non si discute, cioè gestione del sito. Qui noi abbiamo un impegno a livello internazionale. Secondo aspetto, gestione binaria della comunicazione verso fuori e verso l'interno. Verso fuori la conosciamo, che è quella della comunicazione sul web, dei canali analogici, che sono quelli della televisione, il tema degli influencer, il tema dell'educational, fatte con i giornalisti, con gli stakeholders, va bene, tutte queste robe qua. Ma quella interna non la dobbiamo trascurare. Io ho chiesto che in assemblea venga aumentato un po' di più la partita finanziaria, adesso sono 25.000 euro all'anno, su 718.000 euro di bilancio, perché è fondamentale che si parli ai bimbi e quindi che ci sia un programma organico che si ripete di anno in anno, puntando come target, che so, la quinta elementare, la quarta e la quinta elementare, passata a tappeto con un format che sia validato da pedagoghi e da gente insomma, che se ne intende di età evolutiva, e poi uno per gli adulti, perché non è possibile che qui c'è il rischio di crescere troppo dal punto di vista scientifico, di percezione, di esperienza, ma se diventa un club elitario è la fine di questo sito. Questo è un sito che vive se pulsa. Cioè, noi prima di avere il patrimonio dell'umanità abbiamo ereditato dal territorio un sito in ordine, con una bella promozione, un prodotto che funziona, territori stupendi, paesaggio, prova ne sia che UNESCO ci ha detto un bel paesaggio. Attenzione che non ci sia una dicotomia tra quello che facciamo noi e la percezione che ha il territorio. Quindi è fondamentale che si investa in una comunicazione che coinvolga e accompagni questo percorso che deve essere fatto a fianco dei cittadini. Poi ho detto un'altra roba, e poi mi vado a zittire, il tema che noi dobbiamo avere 2 grandi eventi a mio avviso. Uno del popolo, un evento del popolo che può essere una grande manifestazione che attragga, insomma, è inutile che vi stia a citare le grandi manifestazioni nazionali e internazionali dove uno dice, l'Oktoberfest, no? Non c'entra niente con quello che possiamo far noi, però dico, l'Oktoberfest tutti sanno che c'è lì, o piuttosto che altre iniziative. Noi dobbiamo o valorizzare quelle che ci sono esaltando, lo so, penso prima del Prosecco o altro, quelle del popolo, e poi ci deve essere un'iniziativa culturale di altissimo livello, che va, che so, da un percorso letterario per la presentazione, dicevo prima, non so, la montagna dei libri di Cortina che diventa una collina di libri io fra l'altro ne ho anche già parlato con Chiamulera, per il Prosecco, piuttosto che altre iniziative di altissimo livello, che so, un forum Ambrosetti tutti gli anni su tematiche come quelle che si fanno a Cernobbio, cioè diventare
un riferimento, che so, per i temi di sostenibilità ambientale o per i temi di promozione turistica ad alti livelli, per i temi di turismo emozionale, non so, un tema ma che sia nostro, cioè quando parla patrimonio dell'umanità che parla a tutti, cioè, è questo che riusciamo a fare. E dicevo, ve lo dico, ho chiesto che venga modificato lo statuto per l'ingresso di una figura che deve essere una figura unica, ne avremo 1, 2, magari 3, diciamo, definirli soci no, nel senso che sono molto di più, di figure istituzionali o anche private che decidono di sostenere questa operazione mettendoci tanti soldi. Siccome stiamo trattando con una figura per la quale c'è qualche impegno di qualche milionata, è giusto che ci sia a statuto un inquadramento, è riduttivo definirlo, perdonatemi, socio sostenitore, cioè non so, questo deve essere, cioè, le banche danno la carta oro, no? la carta, la black card, cioè, dal punto di vista comunicativo uno si mette la medaglia, fa siamo in 1, siamo in 2, siamo in 3 e basta. Se voi ne abbiamo uno alle porte, dovremmo già aver concluso, cioè bisogna che lo statuto recepisca che figure così vanno trattate non bene di più. Il cammino, sul cammino lo dicevo, sia vantaggi che a Marina Montedoro bisogna dare i tempi e già, che numero è il cammino 1? Ecco, quindi avrà la sua, diciamo, portata e sarà cioè, se i sindaci sono la spina dorsale, il cammino è la spina dorsale dei sindaci, la direi così. Sono 50 chilometri da Valdobbiadene a Conegliano, ho visto anche Carraro qui prima. Ecco, Giovanni, lo ringraziamo per tutto il lavoro di costruzione del cammino, ma diventa il nostro Santiago di Compostela. Ecco, lo dico ai sindaci, ho chiesto a Montedoro e Vantaggi di lavorare, cioè tagliarlo a fette sto cammino. Tanto ogni 250 metri ci deve essere una tabella, perché uno non deve perdersi. E poi 1 chilometro ad ogni associazione o realtà, una checklist. Una volta alla settimana bisogna, c'è la checklist dirà, facevo prima l'esempio, alberi caduti sul percorso, no. Dopo sempre uno dice, spazzatura in giro, no. Animali morti, carcasse, no. Cioè una checklist seria, in maniera tale che noi abbiamo sempre dimensione di cosa c'è nel percorso. Non è che uno dice, mi ha avvisato i turisti che c'è una frana, e magari vediamo sui giornali che è da settimane che c'è sta frana e nessuno dice niente. Guarda, 50 km non sono pochi, e a iniziare da Follina, che non sta mai attento, dovremmo... L'ho segato. No, stavamo parlando di altre Non cose presenti nel tracciato, magari qualche escremento. No, perché io sono stato su un percorso a correre e c'era un bel cartello, e diceva, l'ho anche fotografato, te lo manderò, c'era scritto, a Orsago questo, ve l'ho mandato? No, c'era scritto, siamo felici che abbiate gradito la nostra area naturale, portatevi a casa gli avanzi di vostro amore. Cioè, un mito, un comune di Orsago l'ha messa. E per dire che è fondamentale che ci sia rigore nel controllare il percorso e che sia sempre in ordine. Guardate che il percorso sarà il biglietto da visita dell'UNESCO. Non trascurate il fatto che dovremmo anche iniziare, ascoltate che dopo non le fate queste robe, dobbiamo anche iniziare a progettare il tema dell'eventuale regolazione dell'accesso al percorso, perché se arriva una marea di persone, non c'è che possiamo mettere il nonno vigile, cioè dobbiamo avere chiaro un'app che ci si prenota e avere una dimensione, perché intanto ringraziamo tutti i privati che si sono messi a disposizione, ma non potremmo neanche portare una valanga di gente che pensa di andare e fare quello che vuole, cioè perché dobbiamo anche cominciare, come si dice, a quantificare il livello di sostenibilità della visita, perché ognuno si prenoterà, cioè dovremmo, se serve la Regione, fare anche una legge su questo, non c'è problema, perché è giusto che ci sia, siamo in area UNESCO ed è giusto che le esperienze internazionali ce ne sono tra l'altro rispetto a questo. L'Angelo lo ha fatto, piuttosto che nei siti archeologici, non è che vai lì perché tanto UNESCO ci vanno tutti, è aperto a tutti, ma bisogna anche cominciare a pensare di regolazione di questo. Basta, non aggiungo altro, è sul cammino, però diamo una data perché
Adesso se esce anche la stampa almeno diamo... Sì, ma il ponte quando è che si conclude? 7:45? No. Comunque dovrebbe essere a marzo la conclusione dei lavori del ponte. Quindi la nostra idea era quella di... Primavera con l'apertura del percorso. Grazie. Grazie Presidente, io ringrazierei anche perché li vedo seduti qui la dottoressa Marta Mazza, che oltre a essere all'interno del nostro comitato scientifico è la nostra referente per la sovrintendenza, perché per queste targhe è stato fondamentale il supporto della sovrintendenza. Una informazione di servizio per i sindaci: dopo che vi avremo consegnato le targhe, aspettate il nostro ok per attaccarle. Questa è l'unica cosa che vi chiediamo perché c'è un passaggio formale. Sì, perché c'è un progetto tecnico e verranno contattati tutti i sindaci core buffer per l'installazione. È la procedura, quindi non mi guardi così, onorevole. Ecco. E l'altra cosa che ci tenevo a dire, Presidente, tu sai che l'area UNESCO è quella della core della buffer, però noi abbiamo anche i sindaci e i comuni della commitment. Noi diciamo sempre questi comuni che sono tra virgolette cuscinetto, che sono attorno alla core zone, sono fondamentali in un'ottica di valorizzazione del territorio, quindi non solo mi fa piacere che ci siano, e abbiamo pensato che fosse giusto rilasciare anche a loro un riconoscimento proprio per l'impegno che hanno preso con Regione Veneto quando hanno firmato il famoso accordo che li vede appunto partecipare non soltanto teoricamente, ma io dico, e Stefano lo sa bene come presidente dell'IPA, anche in solido, possiamo dire così, per cui veramente ci tengo a ringraziarli perché non è scontato che comunque anche i sindaci, ma soprattutto i comuni della commitment siano così disponibili nei confronti dell'area, insomma, quindi veramente vi ringrazio e farei un applauso a loro. Bene, allora iniziamo dal sindaco padrone di casa. Il presidente, il governatore, se desidera, è lui che consegna, ci mettiamo qua sotto. Adesso arrivano i ragazzi. Ci hanno fatto un prezzaccio, te lo dico. Un po' più indietro, un po' più indietro. Ce l'abbiamo al bilancio comunque. È la dichiarazione di base. L'UNESCO ci ha dato l'ok, il tempo che è intercorso è dovuto al fatto che dovevamo giustamente aspettare l'ok dell'UNESCO. Quando Viale ha consiglio della denominazione. Grazie. Poi continuiamo con Vidor. Poi ancora Tarzo. Poi Miane. Refrontolo.
Mauro, dai. Follina. Ma Mario te lo lascio. Sono che amore più dietro. Dai Mario, dai. Solo la stessa. Ciao Mario. Sì. Sinceramente adesso l'area UNESCO lo conosco solo da a Lampedusa. Grazie anche a Paolina. Cisone di Valmarino. Revine Lago. Vittorio Veneto. Consigliere regionale, venite qua a fare una consegna. Parra di Soligo. Il sindaco è giustificato. Dov'è il sindaco? Il partito non è l'unico che asfittia, perché le grazie Fanno fare accesa il campanile. San Pietro di Feletto. E la core zone si chiude con Pieve di Soligo. Buffer zone San Vendemiano. Chiudiamo la buffer con Susegana. Iniziamo la zona commitment con le targhe invece. Iniziamo la zona commitment con le targhe. Cappella Maggiore. Cordignano. Mareno di Piave. Mareno di Piave. Ho fatto una guerra.
strada della comunità, fatti insieme. Tra l'altro vorrei chiedervi un applauso. Sono due persone che non ci sono più, che sono state le colonne portanti del dossier, perché qua hanno fatto battaglia e sono Poldo Sercone e Fabio Gazzardini. Posso garantire che se non c'erano, cioè, sono stati veramente due punti di riferimento. Fregona. Ciao, signora. Adesso apre l'acqua all'olio, fatelo vedere. Non è che ho visto venerdì. Questa ragazza che ha lasciato il Prodi a Viano, giusto? Il laboratorio, è biologa, si è messo a posare le prima volta che si è venuto fa perché io voglio fare le pecore e capre. E suo nonno le aveva lasciato poi. Donne con diretti e una anche di quelle che lavora di più, per cui la ringrazio. Oltre ad aver fatto quanti figli? Colle Umberto. Non c'è. Santa Lucia di Piave. La fiera quando si inaugura? Adesso a dicembre? Sì, ma data 13, 13. Quest'anno guarda. Godega di Sant'Urbano. San Fior. Vedo che adesso devo mandare al muto. Segusino. Sarmede. Domani si inaugura la mostra. 40esimo. Codognè. Sì, alle 5 del sera.
Moriago, Sernaglia, e ultimo della zona commitment Vazzola, e vi chiedo poi dopo se tutti i sindaci sulle scale riuscite a fare una foto insieme. Ecco, Presidente, last but not least, la nostra associazione, perché dobbiamo mettere anche noi la targa su Villa dei Cedri, per cui Valdobbiadene ne se prende ben 2 di targhe. Chiedo scusa, ricordatevi dopo il momento della foto in bottega del vino, proprio qui vicino, e il momento condiviso.